In Domenia, ai disni di ottobre del 2014, Domenia del Sagròn, dal Vangelo di San Matteo. Domenia del Sagròn, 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 Domenia del Sagròn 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 che vivi dell'armonia, che vivi dell'accordo con noi stessi, con noi stessi in andeduto e con gli altri. Ecco con questo vi saluto e vi auguro una buona domenica e una buona settimana. Ecco con questo vi saluto e vi auguro una buona settimana.